come si potrebbe sistemare la zona di Calle Marinaressa, che sarebbe quel passaggio che costeggia il fiume, che poi alla fine però esce in via Martiri, in via Rastrello. in via Rastrello, perché là è piena di... Quella è una calle storica di Portogruaro, in fondo abitava una famiglia. Lì il problema è il problema di vitalità, cioè sono quelle calli, perché anche Calle Beccherie, sai, non credo che sia... Ma quella lì è proprio Quella piena di è, lo scritte, so, graffiti. quella lì bisognerebbe luce e impiantini di videosorveglianza. Ma lì c'è il E cartello la di videosorveglianza. Però mi La- pare che... allora, la videosorveglianza o metti il cartello, è come il cartello di divieto di sosta. Se tu metti il divieto di sosta con il segnale anche del carro attrezzi che ti porta via la macchina, per dire qui non devi parcheggiare, e poi vedi tutte le macchine parcheggiate, allora o la macchinina le prende e le porta tutte via, o togli il divieto di parcheggio. Cioè, quindi quando tu metti un divieto devi farlo rispettare, altrimenti anziché diventare educativo diventa diseducativo. Allora io preferisco che ci sia la videosorveglianza senza l'avviso che c'è. È bene che ci sia anche l'avviso, ma dico è meglio che ci sia la videosorveglianza senza avviso che non l'avviso senza videosorveglianza. Ma se la videosorveglianza c'è, e oggi tu sai che non è più necessario avere questi sono dei puntini con le telecamere a 360 gradi, tu praticamente una piccola telecamera ti vede tutto, ti vede anche al buio, quindi non... Allora l'importante è applicarle e fare un accordo con le forze dell'ordine o con, diciamo, anche avere un ufficio interno di sicurezza che al mattino vede le riprese, se c'è qualcosa che da fare lo manda alle forze dell'ordine, fanno l'indagine e chi fa i malanni li paga. Io sono per chi li paghi. Cioè, non so in quale amministrazione hanno fatto rifare il lavoro di pulizia, eccetera, oltre a pagare la multa serata. Cioè, è possibile, gli strumenti, l'educazione alla sicurezza è data dal fatto che chi sbaglia paga. Perché se chi sbaglia non paga, continua a sbagliare. O se chi sbaglia sa che comunque quella telecamera non esiste. E dall'analisi, l'indagine che ha fatto lì del furto al negozio di Sottile in centro, tra le cose che hanno accertato che questi erano lì, avevano accertato che la telecamera del comune non funzionava, che l'altra, cioè avevano praticamente, sapevano che le cose che potevano dargli fastidio non funzionavano. Però scusa se ti interrompo, in quel caso lì io mi ricordo che la telecamera puntata verso la piazza era una telecamera collegata al sito web del comune che non aveva funzionalità di controllo. Però se funzionava? Non penso che dalle immagini... no, guarda che una telecamera... Cioè che comunque se io metto una telecamera messa dopo... Se io metto una telecamera per il web, perché devo mettere una telecamera di serie B e non una telecamera di alta definizione? Va bene, perché il web devo vedere male? Cioè, quando faccio un investimento, perché devo fare un investimento per il web, un investimento per la sicurezza? Farò un investimento unico, metto una telecamera di qualità che mi garantisce sia gli aspetti della sicurezza, sia anche vedo meglio il web. Perché dovevo vedere questa immagine del centro di Portogallo tutta che sembrava non era foto degli anni continuo, cioè l'immagine era solo le fotografie di ogni minuto, sì, ma quindi... però la telecamera... Le telecamere non erano, cioè il discorso della videosorveglianza. Sì, lo so, ma... È stato fatto dopo, però avevano detto che c'era, dicendo che era quella lì. Quindi questo era un po' il... Loro sapevano però che c'era, questi ilari sapevano che c'era, e che non funzionava. Comunque ne hanno presi, mi pare, alla fine. Sì, li hanno presi a Pescara.